Fai destra 6, sinistra 5, sotto 50, tornante sinistro 30, tornante destro pulito, 50, destra 6, 30, destra 6, dosata lunga lunga, cancello attenzione, sinistra 5, chiude 4, 80, a Rai, sinistra 5, sotto, ai cartelli destra 6 50, destra 6, stacca la casa, sinistra 4, destra 6 lunga, 30, di asfalto, sento destra 6, 50, a Rai, sinistra 5, chiude 4, al cartello destra 5 in sinistra 6, 20, a Rai, sinistra 5, sotto, 50, sinistra 6, sta a sinistra 50, destra 6 sinistra 6, 30, attenzione, destra 4, in sinistra 6, 30, sinistra 5, lunga, stacca subito, tornante sinistra, sinistra 5, 30, tornante sinistro, 30, tornante destro, 50, destra 5, in sinistra 5, 50, i paletti destra 6, tossata 5, in al cartello destra 6 lunga, in destra 6 lunga, 30 ancora, e al bivio stacca sinistra 4, occhio interno, 100, alla casa tornantino sinistro, sì, aiutami, 50, tornantino destro, sì, 100, tornantino sinistro, sì, 50, tornantino sinistro, sì, 50, tornantino destro, sì, 20, tornantino sinistro, sì, 50, tornante 50, al cartello tornantino sinistro, ricorda, in destra 5 lunga, lunga, in ancora destra 5, tossata chiude, in sinistra 6, in destra 6, in sinistra 6, tossata, subito, sinistra 5 con appagliamento, 150, attenzione, destra 4, in array, sinistra 5, alla retta destra 4, in sinistra 5, subito alla retta sinistra 6, per stacca, sinistra 5 chiude, in destra 4 chiude, 100, sinistra 5 chiude, stretta, subito alla retta sinistra 4, in sinistra 5, subito a destra 5, sotto, 50, destra 6, tossata, sinistra 6, tossata, vai, 50, attenzione, destra 5 chiude, 4, in destra 6 lunga, subito a sinistra 5, occhio, 50, sinistra 5 lunga, in destra 5, 50, al palo sinistra 5, 30, sinistra 5 lunga, stringe alla fine, 100, destra 6 lunga, lunga, 80, attenzione, destra 5 chiude, destra 5 chiude, occhio interno, in sinistra 6 lunga, stacca al vivio, sinistra 4, sotto di 7, sinistra 6 lunga, 50, da sopra, in destra 5, 30, attenzione, sinistra 4 lunga, chiude molto, 30, destra 5, subito sinistra 5, in sinistra 5 stacca, subito sinistra 4, 30, sinistra 5 lungo, lungo, stacca per sinistra 4, 30, 4, al palo destra 4, tossata, lunga lunga, in sinistra 5 lunga, in destra 5, 30, destra 6, tossata, in sinistra 6 stacca, dosso destra 5, stringe sotto, 80, destra 4, tossata, in destra 5, 30, cartello destra 4, in sinistra 5, in alla rete, sinistra 5, 30, destra 4, 80, destra 5, destra 5, ripeto 100, attenzione, destra 4, in sinistra 5 chiude, 4, in destra 5, in destra 6, in sinistra 6, in destra 6, in sinistra 5 chiude, stacca per destra 4, sinistra 4 lunga il ponte, 30, destra 5, 30, destra 5 chiude, 4, in sinistra 5, per destra 5, i paletti in sinistra 5, in destra 6, 30, attenzione, destra 4, in sinistra 6, in destra 6, in destra 6, in destra 6, 50, il video sinistra 5 sale, 150, sinistra 6, 80, destra 5, destra 5, in sinistra 5, sotto, in sinistra 6, lunga, 100, sinistra 6, tossata lunga vai, 100, destra 6, 50, destra 6, tossata vai, al capitello, destra 6, sinistra 3, stacca il video, sotto di 10, destra 4 stretto, 50, sinistra 6, sinistra 5, sinistra 5, sinistra 5, chiude, 4, chiude 4, 100, destra 4 lunga, 30, non è par mia, sento? Sì, sì, destra 5, tossata, 100, stai a sinistra, destra 5, occhio, stacca 20, attenzione, destra 4, 50, dopo il dosso, destra 5, chiude, in sinistra 5, chiude, 4, lunga, sporca, in destra 6, in sinistra 6, in destra 6, 150, attenzione, destra 3, tossata, 50, destra 5, occhio, stacca, 20, in sinistra 4, chiude, molto, in destra 5, lunga, 30, attenzione, destra 3, 50, sinistra 5, dosso, in stacca, attenzione, sinistra 4, lunga, 4 lunga, 30, alla risca, destra 4, in sinistra 5, lunga, 30, sinistra 5, sotto, 20, destra 5, tossata, stacca alla mura, sinistra 5, in destra 5, stacca, sinistra 4, sporca, iaia, stai dentro, marcia, bassa, destra 5, in sinistra 5, tossata, in destra 6, 50, rosso, destra 4, chiude, molto, subito, tonantino sinistro, sì, 50, tonantino sinistro, ancora, latino destro, scusami, sì, 50, tonantino sinistro, 50, dalla casa, sinistra 5, lunga, 20, attenzione, destra 4, in tonantino sinistro, chiude, molto, sì, in tonantino destro, 50, sinistra 5, chiude, ed è fine!